Musica Ciao ragazzi benvenuti ancora in un nuovissimo video Io sono NG47 Saluta Donnie E siamo su Clash Royale Allora siamo in bilico tra l'Arena 7 e l'Arena 6 Quindi andremo a fare qualche partita Nella speranza di mantenere l'Arena 6 Prossimamente show però di nuovo Perché mi mancano le leggendarie Ho trovato il principe nero Infatti questo qua il deck che andrò ad utilizzare Ce l'ho anche nello shop Che ovviamente non l'ho trovato ma l'ho comprato Altrimenti chissà quando mi sarebbe uscito Andiamo ad apreci questo baule gratis Di fuori non troveremo un cazzo ovviamente Va bene, non ci sono abituato Doniamo un mano Eeeh, speriamo bene Non gioco da non so quanti giorni Nella attesa di cercare questo principe Cioè da mo quando troverà un avversario Che ci vorranno forse gli anni penso Ok no, niente l'ha trovato Eeeh, è persa la versione Cioè, ho una paura fottuta di perle Come sarà sarà Allora, facciamo arrivare il principe Sapevo che ti vuoi fare così Lo blocco subito E' tutto la sbattina Ti nel culo Figlio di puttana Domatore di merda Ecco, io l'ho detto subito Che questa partita è persa Tanto il soggetto finisce male Vai, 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 vai Come cazzo fai? Dai, se fai lì, dai Stai fermo Vai, ce n'è ancora due vini Vai, vai, vai Stai fermo Quelli lì arrivano alla torre Che fanno un po' di danno Vai, vai Grandissima La torre ce la butta giù E non ce la roglie nessuno Eeeh, è un casino Vaffanculo, te la tua veleno di merda Grande prova Cosa? Non era manco sceso ancora Ma vaffanculo, dai Ecco, l'altra torre va giù Che schifo che faccio Aspetta che non è finito Te vaffanculo Porco L'arena 6 di nuovo Vaffanculo Vaffanculo Va, va Ma faccio l'altra partita, va Tanto ci vuoi fare traccia delle finale Arena 5 Lo dico io La mia opinione Questa è la sua persa C'è la freccia Ma cazzo Ho sparato lì da lì Mi Devolisci subito Quella strega Ma guarda Che Palle Dio Cristo Il livello 7 Ce l'ha, no? Ma vaffanculo Va Sto cazzo Di gioco Tanto ora c'è la torre Scontato Come la Vaffanculo Della tiri giù Quella cazzo Di cose Qualc'è la cazzo? Qualc'è la cazzo? No, guarda Come cazzo L'ho messa malissimo Dio Cristo Ma come cazzo? Vada Arrivare fin lì Dai Che due Palle Ma di nuovo Vaffanculo Tira lì giù Con la torre E anche Velocemente Cazzo Guarda che Rotto Guarda Vaffanculo No, non c'è di povere Non c'è di povere Allora Potrei buttare Il principe Di qua Vuoi? Che schierato Drago Ci metto questo E lui ci mette Il mini pack Ci mette questo Quindi Scarica Ne guardiamo E Buttiamo Da qua Questo E questo Che palle Ma c'è sempre la carta pronta Sto qua Vai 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 Deve stare Fanno Andiamo per la terza Dai Almeno Porca Speravo Non penso Di riuscire Va bene Va bene Almeno una L'abbiamo vinta Cazzo Almeno una Sì Mi sarebbe Sto qua E ci portiamo a casa Due corone Va bene Siamo ancora A 1600 Possiamo ancora Tornare Nel 7 Ora Magicamente Ci trovo Subito Speriamo di vincere Così Possiamo Sperare Di tornare E invece Masterebbero 37 trofei Tira giusto Cosa Non è possibile Stuprateli Stuprateli con lo stregone Di merda Non mi va bene così però Vai Vai Cazzo Vai Cazzo Vai Cazzo Per favore Vai Che l'ha messa male Vai Che l'ha messa male Vai Vai Non ce li può avere Quanto cazzo Di risirciano Gli altri Dai cazzo Dai Fai un bel po' Di danno Grande Principe Grande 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 Prova Io Direi di aspettare A cambio Mi viene da piangere Quando trovo Certa gente Che incontro Mi ha messo Subito Qui Così E Gli l'ho tirato giù Sì Perfetto Perfetto Vai Tirano giù Quei bar Tirano giù Vai Vai Cazzo Vai Vai Fai staccare Cazzo Vai Sì Cazzo Sì Cazzo Sì Cazzo Cazzo Sì Cazzo Io mi incazzo Quando succedono Queste cose Vai Blocca tutto Quattro secondi Sì Sì Cazzo Sì Cazzo Sì Più Trenta Ah sei veramente Un bastardo Era anche più alto Di me Guarda te Per quattro coppe Non mi ha fatto ritornare Vaffanculo Che infame Sto gioco Del cazzo C'era Più coppe Di me Cazzo Che infame Giochiamo Un altro Tanto mi si è spinto Compiuto Alcredo L'importante Che stia registrando Sì Impiango io Tanto perdo Quindi Già Non piani Vaga Non c'hai Elisi Non può averci Elisi Stai scherzando Vero Costa 7 Come fa ad avere 5 Su Vai Fate sta carica Devastategliela Con la torre Aspetta Buttiamo subito Le 3 Vai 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 Ragazzi Vai Ragazzi Fateci sognare Fateci sognare Porco Dio Z Z Ho detto Z Z Grande Vai Che non ho Come cazzo Fa Va bene Siamo in vantaggio Però io se mi copro Forse Il problema Che sto qua Poi quando c'è L'elisir Per 2 Mi sforna Più roba lui Che non so chi Ma l'elisir Per 2 Devo per forza Attaccare Ecco Vai Vai cazzo Gianluca Vai Gianluca Vai che non c'hai Elisir Cazzo Vai Vai Sì Arena 7 Di nuovo Eccezionale Proprio lui Grande Pro C'ha pure L'esterno Ma che cazzo Il senso Non capisco Vai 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 Non me ne frega Un cazzo Deve venire giù Tutto Da quella parte Deve venire giù Tutto Vai Buttagli La giù Quella cazzo Di affarino Lì Grandi Grandi Buttiamoci Un altro Principe Andiamo a vincere Andiamo a vincere Figlio di Puttana Vai Fai sta carica Non andare Dall'estrattore Ti prego Non andare Dall'estrattore Ragazzi Sono veramente Euforico Siamo Siamo di voi L'ora Non c'è Comunque Lo spacchettamento Che faremo qua La ricerca Delle leggendarie Le gemme Le comprerò Grazie ad App Bounty Grazie a voi Soprattutto Perché avete Scaricato l'app Con il mio codice Quindi Se lo spacchettamento C'è È grazie a voi Io comunque Vi lascerò Il link del video Dove mostro Come fare Tutto il procedimento Per avere queste gemme Che sono valide Sia per Crash of Clans Che Clash Royale Anche altri giochi Qualsiasi gioco Potete anche tranquillamente Comprarveli i giochi Cioè con quel metodo lì Comunque vi lascio il link In descrizione E noi ci vediamo Un prossimo video Che c'è Ciao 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 Ciao